1, con numero 15, per favore del vino. 1, con numero 2, passiamo a Vorevo. 1, con numero 8, Andrea, Marlofani. 2, si segue Marlofini. 2, con numero 9, Simone, e di Moro. 3, con numero 10, giustiamo. 3, con numero 17, giustano i 20. 21, Nicola, 23, 23, Evo, 4 anni. 21, capitano, 3, 2, 3, 3, 4, 2, 3.